Musica Chiara, è difficile trovare le parole per esprimere i nostri sentimenti in questo momento così particolato. Perdere la mamma è come perdere una parte del proprio cuore. Le attenzioni, la cura, l'aspetto e tutto l'amore che la tua mamma ti ha donato hanno riempito di gioia, la tua vita e quella della tua postura. Sappiamo che la tua mamma è una amministra, ama i disegni e i colori e ora sicuramente vi vigerà con il tuo valore di pace, fonte tra la terra e il cielo. Non essere mai triste perché la tua mamma sarà sempre fatta a te, come un altro angelo qui sono e insieme a tuo papà aiutare a te e Luca a crescere conti come noi. Il Signore ti utilizzerà il mandamento sulla tua famiglia. Ti staremo sempre vicini, pregheremo con te e ogni volta che avrai bisogno di qualcosa potrai contare su ciascuno di noi. Ti guardiamo bene, ti vuoi compagni. Ti guardiamo bene, ti vuoi compagni. Ti guardiamo bene, ti vuoi compagni. Ti guardiamo bene, ti vuoi compagni.